Sì, è finito, è stato registrato Sì, è finito Sì, sì, è finito Voglio vedere come ci vilda tutti Che poi ci poteva bloccare tutti, cioè non ci potevamo muovere Se non mi danno i punti di questa partita ti giuro che io ho guitto per il gioco Guarda, carica di viso, finché non mi c'è round Io ancora non sono arrivato perché Il mercatore della squadra d'attacco abbandonato Io ancora non sono arrivato Sì, è finito